Mi dedico queste mie composizioni agli uomini e alle donne morbinose, a quelli veramente che le cosse le varda per il verso che se poco. Sotto le metto la sua protezione come persone tutte spiritose, perché da certe teste scrupolose i le difenda con la ragione. Che i dica che quadrento non chiese né critiche né offese alle persone, che di Dio non se parla né dei re, ma sol di cose allegre, belle e buone. Cose deliziosissime, cioè de bocche, tette, culi, cassi e mone. Se che fosse qualcun che di stupori passe, perché scrivo dei sonetti dove drento che sei dei pottacchietti, tutti al naturale, senza colori, che dirà che ilesa tutti gli autori che ha scritto delle donne in suo amoretti, vedrà che sotto quei fioretti che sta coperti i più lascivi amori. Sono tutti il Petrarca, bu Vittoria, e burla parla sempre d'una donna, e neanche la lasciata stare in gloria, granché. Mia vero biasmo è Lu Corona, lui ha scritto un romanzo e mini storia. Lui ha detto Laura e mi ha detto Mona. Sto scriver sotto tante allegorie di ninfe, di capanne, di pastori, del dio pane, che l'aria tutta in fiori mi par che le sia gran busararie. Mi piace che sia chiare le poesie, che le intende i beccheri e i pescaori, e perché se che vede i solaori non sappia da cavarghi alle scarpie. Mi sono amante della verità, e che possa venire al mal francese chi depenge il cazzo in maschera. Con le poesie non è chiare ed estese, per quanto le sia belle, a dirla qua, le me par Namona col marchese. Siamo do che componiamo in versi per dar gusto ai nostri amici, passiamo in questa maniera i di felici, perché col verseggiar sempre cantemo. Per ogni stessa strada tutti andemo, ma con sta differenza che vu i ricci che fei ai vostri poetici caprici, e mi li scrivo come che parlemo. La vostra musa se una gentil donna, la mia se una donnassa veneziana che parla schietto e va vestita alla buona, che vuol de tutto per la vita umana, se necessaria, è vero, la matrona, ma qualche volta ancora, la puttana. Basta! Oh, sto parlando con te! Ti parlo dal futuro, il futuro. Hai finito di scrivere queste sozzerie maschiliste? La chiami poesia? La chiama poesia, poesia! Mi ascolti? Oh! Sì, vabbè. Cos'hai qua? Oh! Hanno scritto su di te! Aspetta! Baffo è il più grande poeta erotico che sia mai esistito. Aspetta, e nello stesso tempo il poeta più lirico del XVII secolo. Ma dai, ma chi ha scritto queste cose? Guillaume Apollinaire. Mi non vorrei aver fatto quel che ho fatto. Voglio dire tanti versi busarai, averli per Venezia e Semenai, e ancora posso dire fora d'estato. Lo so, Ivan sa che son trattato amato e da un uomo che si appiede dei peccari, e via dei pochi assai spregiudicai, tutto il resto mi credo un baronato. Bisogna dunque, per muar natura, né più filosofar sora la mona, ma sora i santi padri e la scrittura. Cos'è vuol fare una figura buona, mi al so, che vuole un poco di impostura, andare in culo e poter la corona. Come diceva
sbarco è divulgatore di una satira sozza e laida che di oscene cose fa spicco puzzolente. E aggiungeva, aspetta, chi ha principi di onestà non può non concepirne una giusta avversione per l'opera, per l'autore, che in età da savio è tanto pazzo, pazzo, pazzo! Besonchiana, pasti senti che il genio minci te, pometti che la vita console è cara, composizione insucarata, tente bianche de neve nevegata, cusinello dove dormirave un re, panna in petria che il gusto innamorè, lattesini per dar la pamolata, tente de senza binde cao de latte, tette che ascesa minse to succoni, tette che nel mio cuor sempre combatte, tette da darne mille morsegoni, tette che se per mille cosse matte, tette chi nove basa e gran cogioni. La mona al mondo fa e la cava la fame e gli affamai, la veste quelli che siete spoggiai, alloggio ai pellegrini la che dà, con un certo liquoretto che la gà, e la cava la sé a chi arsirai, e la consola a tutti gli appassionai, e la che la salute alla malà. Ma stupisso che tante gran nazione, tra l'altre gli egizi, sente dotta, abbia avuto per le bestie devozione. E adorassi la rana e la marmotta, il casso ancora vu l'adorazione, e mai nessuno non che adora la botta.